fauci spalancati. Come la colpa, come la colpa, come la colpa. Incidenza, coincidenza, coercizione. Il tuffo al cuore, l'urlo bianco, bianco a dominare, bianco solamente anche la notte. Ci voleva questo per riportarmi qui, in questo punto esatto dell'universo ed oltre, dove i sospiri si incrociano, dove si scontrano i lamenti. E l'edera è sobria, netta, lucida negli angoli, dove creazione muore e la dea vinta costruisce tele, ragnatele, ponti, gallerie, sentieri che scavino e colleghino. C'è del dominio, viene, anello magico che plasma degli atterriti gli occhi, qualcosa che resta nel fondo della gola e dispessisce il limite, l'infrange, brucia la norma e la sprezza e la onora, per ripiombare qui, per ricadere qui, come un morbo, come una colpa, come la colpa, come la colpa, come la colpa. Se almeno la luce trasformasse, dando alle cose forma, imponendo il suo stampo crudele, o il buio lasciasse sfumare con la sua grazia cesellata e complice, ogni oggetto, ogni gesto, ogni cervello. Ma sono qui, qui, e se fossi, sarei lo spessore che separa i giorni, sarei il vento che impartisce secchezza, il sole che annega l'acqua, il prosciugato, il giallo, il blu fermo, il raso molliccio, il flaccidume, per sperdentare l'unico ciclo, per dirottare l'unico istante, per ridere dell'unico pensiero. Mrs. Robinson, corpo sfinito nascente, strana giornata finente, ma la tua voce mi riempie, ma la tua, la mia vita è interrotta, stranamente, da me stessa, che a me stessa io ritorno, all'astratta strada all'indietro. Terapia del come. Per essere schietti in una realtà contorta, bisogna diventare contorti. Thank you.
nulla più che un sogno, nulla più che briciole di illusione. Vorrei trascinarmi nel deserto, nell'aridità del silenzio, tra immagini distenti. Stringimi fra parole illusorie, non lasciare che la verità renda sterile il tuo corpo. Non guardare, tienimi stretta, sarai la mia illusione, non puoi, non più. Ribolle incessante una sola parola, prendi la mia anima, il mio volto e fanne tenebra. Il mio corpo, riempilo di deserta e steppa, brucia ogni filo d'erba. Rendimi come bolle di sapone, che il soffio del vento muta in coriandoli di follia. Brucia ogni respiro, ogni attimo rubato all'eterno. Vivo nello sguardo gelido, nell'istante negato per sempre. Nasce dal nulla e mi avvolge come la nebbia d'inverno. Sale il vapore del ricordo. La tua voce non ha più note, la tua voce non ha più note, la tua voce non ha più note, non ha più note, la tua voce. Espiazione fino all'allontanamento di sé, rendersi nulla per poter comprendere, allontanandosi dall'egoità, compatire per giungere alla sofferenza ultima dell'esistenza, essere nulla con il tutto, null'ivi ti troverò, mi cercherai, mi unirai ai tanti me. La nebbia c'era di culture della strada, nell'illusione del sogno non trovo riposo, mi salverai, giura che mi darai la speranza di una rinascita, verrai, null'ivi ti troverò, null'ivi. Esilio, quello che era foglia d'ortica, pungente sacralità buona per infusi, qui martellante ribolle. È il fiato caldo che sottrae il brivido, è la bocca gonfia, non ammette silenzio. Quello che è fiore di agave, sboccia e cresce e uccide la pianta, secca, sul mare e tempesta, roccia nata polvere insieme sarà amore e dissesto. Quello che opprime e spopola, stringe e crea. Margherita blu, margherita rossa, ancora domani, il passato sottile briciola di ebbrezza. Julius Cider Sproul, neurone beat prodotto dall'onda dei mass media. Fredo Dolan, aborigeni globalizzati guardarono le stelle con binocoli a spettro infrarosso. Nebulosa insensibile al cambio della guardia, anticorpo vulnerabile, rivoluzione elettronica, ma incline sul technician live, Bradley o Hugh Berales, un'aquila soprattutto, serpente messicano, proiettile dei cowboys, proiettata come segnale notturno, sbandierata sul cielo, sul tuo piccolo cielo, come una troia. L'uguale ti fotte, sei solo se, il diverso ti inquieta. Teenage Riot, sconfitta e disfatta, a me caos, pur di lasciarmi sconfiggere meglio. Combatto solo battaglie già perse, pur di non vincerne nemmeno una. Evolution o Revolution? Street Fighter di urlo, Devolution anti-impero. Le brioche che ci diedero l'ultima volta erano farcite della merda in cui naspiamo tuttora. Schiocco di teste esplose e distanze falso libertari nelle sale della palacorda. Ribellandosi solo per sentirsi vivo, muore perché gli altri lo sentono morto. Tutto uguale ideologia 3x2, fustino detersivo, modella Troia ti desnuda, legge della massima dittatazione, apparato burocratico utilitaristico, modello occidentale, sistema parassitario come il dio spinoziano, abbattere popolazioni per fertilizzare, abbattere l'unicità per comprendere l'equivoco, abbattere cultura per comunicare lo scandalo, prosciugare per coltivare, suonare cazzate per intorpidire menti, giovani eppure già costrette, abbattere popolazioni per fertilizzare chimicamente, prima dell'uso. Il dio feticcio brucia come un falco, sfecca come una piaga egizia, virus globalizzato, produce producibilità, induce produzione. Sacrificate volontà per l'orrore del progresso, chi ti cerca ti trova da un'altra parte, destituè. Se ti senti alienato è solo perché sei uno sbandato, un figlio di puttana. Una direzione, un respiro, un pensiero, una moneta, una posizione per scopare e cagare insieme. Una giustizia, una verità, un sangue, un profumo odore, un livello, un sottosuolo, una macchina, una meccanica, un mondo, una rete, una lingua, un dio, un amore, un colore, un alfabeto, un mass media, una logica, un sistema. Fuck. Entra anche tu nel mondo, arrenditi alla legge del più forte, che poi è anche il più giusto. Esci dalla giungla, welcome to the jungle. Agito dall'altro è più facile, rinuncia a te stesso, sarai felice, vedrai, lasciati andare. Non è l'ora delle tentazioni, è il sacro fuoco della ragione. Pecore nere da rispedire al mittente? Non ne vogliamo più. Ci siamo già fatti sparare da soli, non ricordi le pietre, la vedova e il funerale? Esci di qua o arrenditi all'istante. Comunque sarai dissolto, fuori o dentro di me. Outro, impermeabile, impenetrabilità dello sconosciuto. Non è legge della tecnica o del progresso.
contraddizione che non esiste nella vita cieca di una linea retta. Bisogna stuprarla con la visuale del mondo folle. Con la punta delle dita, respirare una notte da soli insieme alle stelle, agli alberi e ai sassi, alzare un inno alle infinità, portare un verme biancastro dentro al treno dove passai la mia vita, al suono di una radio e di una scimmietta morta. Vuoto, delegato al coltello, un viso, carezzevole occhio e pupilla, l'amore che non sarà mai, coagulato nel gelo, tra nuca e spalla e nel braccio. Zitto, taci, su me è l'esiliato frammento. Cuore che ingoia, arto che arretra, acqua che scalda, quando sembra tanto sottile la fiamma che incessante arde il petto. Non ridere più, io porto l'invidia, nel gelo, azzurri mischio ai neri, nell'urto dove il vuoto ha posto il sigillo. La porta è chiusa, aprimi i chiarori della notte, la camera